È già chiuso per quanto riguarda la nostra visione tecnica, dopodiché è giusto che ci sia un confronto, ma nel giro di qualche giorno poi questo piano diventerà per noi la base per dialogare e per la ripartenza. Ovviamente lo notificheremo al governo, visto che considerato che il governo sta lavorando a un suo piano. Il piano della ripartenza del Veneto è chiuso, si aspettano le osservazioni delle parti sociali e le mosse nazionali del governo che sta lavorando a una seconda fase dal 3 maggio caratterizzata da orari differenziati di ingresso e di uscita da fabbriche e uffici. Per Zaia di fatto una seconda fase che a nord-est è già iniziata. È innegabile che siamo arrivati alla fase 2, ci siamo a pieno, nel senso che la ripartenza in parte sta già avvenendo, in virtù del fatto che ci sono delle aziende autorizzate con i codici Ateco e altre aziende che hanno, in virtù delle deroghe e dei silenzi assensi con la prefettura, comunque stanno operando. Nel frattempo arrivano anche le proposte di Confindustria Veneto che chiede di superare la logica dei codici Ateco e di procedere a una riapertura graduale di tutti quei settori in grado di garantire la sicurezza dei lavoratori. Insomma, il Veneto si candida al laboratorio d'Italia per la ripartenza nonostante la guardia sul fronte sanitario sia ancora elevata, con Zaia a raccomandare l'uso massiccio dei dispositivi. Guardate, in questa fase quello che più mi fa arrabbiare è vedere qualcuno che se ne strafrega dell'uso della mascherina. E questo penso che non sia corretto. Mascherine, il cui commercio deve essere liberalizzato, richiesta che Zaia sta rivolgendo al governo da giorni. Stiamo facendo una battaglia, stiamo spingendo perché venga revocata l'ordinanza di protezione civile nazionale in maniera tale che tutti possano importare mascherine. Mascherine al mondo della sanità non mancano. Mondo della sanità che nonostante l'emergenza è riuscito a garantire le prestazioni più urgenti e anche quelle più complesse. I trapianti fatti gennaio-aprile 2013 in questo periodo dell'anno, i primi 4 mesi dell'anno, l'anno scorso sono stati 145, quest'anno per l'organizzazione che abbiamo dato agli ospedali, per le scelte che abbiamo fatto, sono stati 162. Abbiamo addirittura in pieno periodo di Covid Center superato i trapianti dell'anno scorso. Resta il no alla riapertura delle scuole a maggio o giugno. Lo consideriamo rischioso perché comunque il virus alla volta di giugno, perché la chiusura canonica delle scuole ci sarà e sarà presente nella nostra comunità. Quindi è inevitabile che se vado a confinare dei ragazzi, immagino che se si vuole riaprire si pensa che sono maggio, primi di maggio, li confino in un ambiente nel quale se c'è il virus lo portano nelle famiglie. Per informazioni sulla nuova ordinanza regionale è stato attivato un nuovo canale come annunciato dall'assessore alla protezione civile Bottaccin. Si tratta dell'indirizzo mail chiarimenti.covid@regione.veneto.it.